Ciao ragazzi! Un bordello! E' ancora un ferrone dopo delle caverne! E' mia mia, cuglione! E' un po' di gnavo! E' un passino, dai! Non so! Parallo! E' un passino! E' un passino! A S sollte! Da Nasa prima! Ah, mi ha scopato! Oh, però c'è da mio! Alì in casa! Oh! Ficca da un buco! Mamalo! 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 Ah, la buca la nieve! E' troppo la buona! No! Ehi! Gabriel! Basta, vena! Non posso... Non posso... Ah, Gabriel! Basta! Io volevo le esforzare, io vole! No, vabbè! Da, vabbè, non dico, vabbè, basta, vena, basta già! guardalo Rabil, guardalo Rabil Rabil! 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 Rabil ! Basta mera. Alla ventana. levanta, levanta man gaan... wordt er useless Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Sì, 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 non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Sì, non c'è nessuno. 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 a No, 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 no. No, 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 no di lui la sposta, ciò fa! oh, il puttun è la mattolini, la mattolini, la mattina guardami che è messia beh, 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 beh beh, beh, beh beh, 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 beh beh, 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 beh chiedi, chiedi, chiedi forse, forse, c'è il matrimonio che alle 11 facciamo era buono, volevo andare al mercatino ma più per il matrimonio, come no? E' molto più... Purtello, Purtello Ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.